Al contrario, ricordati! Giallo! Guardati, guardati! Sei dietro! Devi venire davanti qua! Dai, forza! Giallo! Errore! Rosso! Va bene, Ricci, però finisci la parata sempre tirato verso la porta! Giallo! Va bene, va bene, di più, di più, di più, di più, di più! Attaccala di più, attaccala di più, attaccala di più! Eh, capita! Perché quando si cade male! A furia di prendere le tacchettate, vedrai che impari! Rosso! Va bene, Ricci, sempre indietro, però, eh! La parata è buona! Sannaggia! Davvero, guarda che a te ti metto le puntine per terra! Ti butti indietro, ti pungi! Giallo! Anzi, torna indietro, che è il terzo di fila che ti faccio fare di là! Vero? Rosso! Dai, va bene, va bene, va bene! Rosso! Dai, dai! Ma proseguite in diagonale! Parca miseria! Proseguite, proseguite! Quanto è che io ho la parata? Un tuffo, da lì! Dovete arrivare qua, eh! Da lì, qua! E arrivate sempre qui! Ma prosegui! Guarda, salchiamo! Siamo in diagonale, là! Rosso! Prosegui! Dai! Oh, che brutta con quei piedini giù, eh! Dai, dai Luca, dai Luca, dai Luca! Dai Luca, che lo sai fare, eh! Rosso! Dai, Ricci, guarda dove sei! Dai, sempre indietro, sempre indietro! Dai, grazie! Tutti in patina, via! Tutti in patina, corsa! Quella, davanti a questo, o quella davanti a quello, ok? Quindi, da qui, devo finire la parata davanti a quello, o qua viceversa, ok? Vediamo! Non so più cosa mettervi in terra, eh! Dai! Giallo! Quasi, quasi, davanti a quello lì, eh! Rosso! Davanti, davanti, però già meglio! Davanti a quelli, ragazzi, davanti, davanti, eh! Davanti, con cattiveria! Giallo! Con cattiveria, con cattiveria! Davanti al cinesino! E al disco, buono! Se non me lo sposti, magari, eh! Sarebbe meglio! Troppo lontano, troppo lontano! Giallo! Davanti al cinesino, al disco! Oh! Oh, finalmente, eh! Mamma mia, che fatica! Dai, così, ragazzi, eh! Davanti ai dischi! Rosso! Mettiti a posto, facci in tuffo, perché se no divento l'incredibile ultimo! Mettiti lì, mettiti lì, mettiti lì! Bene girato di là in diagonale! Ecco, così spingi forte di qua! Il tuo obiettivo è il disco arancione, eh! Davanti al disco, andiamo! Oh! Mamma mia, ho dovuto fare i zero glifici per terra, eh! Forza! Rosso! Va bene, dichi, qua hai corso un po' troppo, eh! Rosso! Va bene, un po' lento, un po' lento, un po' lento, un po' lento! Oh, lo scarso! Giallo! Dai, eh, Rikki! Dichi, davanti al cinesino, al disco! Va bene, va bene! Oh, finalmente, eh! Abbiamo trovato il modo! Dai, l'ultima testa! Giallo! Dai, eh! Davanti al disco, davanti al disco! Va bene, quasi, Luca, quasi, eh! C'eri quasi! L'ultima! È iniziato Luca o Rikki? Giallo! Dai, dai! Davanti, davanti, davanti! Va bene, bravo! Non ti girare di pancia, ottimo!